Ma qua su siamo pieni di problemi Il problema del male nel mondo Il problema della virtù assoluta Ti sbatto dentro senza farti a pezzi Il che è più di quanto meriti Il problema di te è più di ogni altra cosa Tu più di tutti Perché questo che è Dio Horus Apollo Jehovah Kalel Clark Joseph Kent Vedi, ciò che noi chiamiamo Dio dipende dalla nostra tribù, Clark Joe Perché Dio è tribale Dio prende le parti Nessun uomo in cielo è intervenuto quando ero bambino Per sottrarmi ai pugni e abomini di mio padre Ho capito molto tempo fa Che se Dio è un ipotente Non può essere solo bontà E se è solo bontà Allora non può essere un ipotente E non puoi esserlo neanche tu Devono vedere l'imbroglio che sei Con i loro occhi Il sangue Sulle tue mani Che cosa hai fatto? E stanotte lo vedranno La storia del mondo Dio contro l'uomo Il giorno contro la notte Il figlio di Krypton contro il pipistrello di Gotham Pensi che mi batta per te? Sì lo penso Penso che ti batti, batti, batti per la signora del tuo cuore Lei è al sicuro a terra Tu invece? Fuochino Ma io non sto parlando di Lois No La signora del cuore di ogni bambino È la sua mamma Marta, Marta, Marta Beh, la madre di un demone volante deve essere una strega E la punizione per le streghe quale può essere? Esatto La morte sul rogo Non lo so Non l'ho voluto sapere Ora Se mi uccidi Marta è morta E se vuole via Marta è morta lo stesso Ma Se uccidi Batman Marta non muore Ecco qua Ecco E ora Dio Si piega la mia volontà Le telecamere aspettano sulla tua nave Perché il mondo vede i peccati del santo Sì l'Onnipotente rivela quanto gioca sporco La resa dei conti Per salvare Marta Portami la testa di Batman Padre Santa guarda Hai visto quanto da qui è rimasto? Quando sei arrivato avevi un'ora Adesso è meno Adesso è meno